Stai a tutti! Sono sempre con me! Stai a tutti! Bello! Siete pronti per me? Ehm... 10... Ho già messo le coppie scatte! Io devo per forza entrare! Dai ragazzi, venite! Venite con me! Nessuno entri senza coppie! Ci siamo! Ci siamo! Ricordalo che ci siamo! Ci siamo! Lei è Stella! Torniamo! Ecco la speranza! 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 A presto la volta! A presto la volta! Apri tutto! Capito! Capito! Ognuno vai al dottore, vai! Swayo! Grazie mille Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.